campionato calcio 5 questa sera di fronte al parezzo sbaggiotti contro roba club per roba club abbiamo tamaino ciao ciao per sbaggiotti abbiamo santaniello ciao a tutti allora cominciamo con voi primo anno calcio 5 sport dopo un'esperienza figici pluridecennale state andando comunque bene no un buon campionato insomma siete contenti primo anno allo sportland diciamo che ci accontentiamo per ora siamo al quinto posto speriamo di mantenerlo insomma con i giotti invece ai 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 qui un po' le lotti dolenti 4 punti una sola vittoria qualche testa deve cadere qua attenzione allora due teste cadranno sicuramente da qui alla fine quella del capitano luca menci e di kiwi chianese queste sicuramente poi noi siamo veramente contenti perché quest'anno abbiamo anche vinto la prima partita sul campo e non a tavolino quindi l'obiettivo è arrivare a 10 punti da qui alla fine invece volete essere protagonisti fino alla fine della stagione visto che sono i playoff sono la portata certo beh noi ci proviamo insomma proviamo a vincere queste ultime partite speriamo che vada bene insomma bene allora datevi la mano insieme di fair play buona partita a tutti anche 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 va bene bravo a tutti , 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 Sì, bravo! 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 bravo Giallo la lenta Massimo la lenta la scala non può andare via da solo la scala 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 Luca un minuto Luca vieni Luca vieni Luca vieni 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 dai dai va dai ag dai lit dai dai Non, non, non Qua c'è lui! Goglia! Goglia! Ogni giallo! Zem' a segni stafi! C'è giù un giallo! Bravo! Bravo, Ládi! Bravo, Ládi! E' un massimo 10, da? 10! Átac ofari! Béi! Béi! Vieni, vieni, vieni! Dai raga che è sotto più uno eh! C'è, c'è! C'è! Occhio di mano! Uomo! Vedi Aleccia! Dai su! Dai su! Dai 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 dai. Oh! Mira,uberia… Ok, guarda! Buon eh! Ma sono colto! No! No! Dai! Dai, dai! Guarda! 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 Ragazzi, un gol! Non un due, non un due! Frizzo, Frizzo, prendete va tu! Frizzo, Frizzo! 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 Frizzo, Frizzo! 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 Paleo, Bragi! E' facciamo ibr swój loti. Brawo, Brzeb! Pekanie! Porola, Mardy! Pekanie, officersz! Brawo, Brzeb! Brawo, Bragi! Budycki Sì, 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 sì. Fai veloci! Fai bambini! Lubbio! Ma sono fuori! Giorno, Giorno, Giorno! Giorno, Giorno! No, bad here, non c'è! Giorno, Giorno! Vai, vai! No! Vai, Saka! Grigio! Finito! Finito, fallo! Vaglio, Ticcio! Vaglio! Vaglio! Vaglio tutta! Guarda la cara che visto... Giorno! grazie